Oggi possiamo dire a questo territorio, al nostro Veneto, che l'autonomia la realizzeremo noi, insieme al governatore Zaia. Il senatore di Fratelli d'Italia Adolfo Urso dalla Marca Trevigiana ribadisce la volontà del suo partito e di Giorgia Meloni di realizzare l'autonomia che nessun governo in 10 anni, dice, è riuscito a portare avanti. Ha detto e ha messo la sua garanzia che realizzeremo l'autonomia insieme al presidenzialismo, alla riforma dello Stato, e lo faremo in fretta perché questa terra da troppo tempo l'ha atteso. Un progetto, quello dell'autonomia, che andrà preso nuovamente in mano. Va coordinato anche con le richieste fatte da altre regioni che sono difformi rispetto a quello del Veneto. Sarà un'autonomia responsabile, differenziata secondo le esigenze del territorio, in una logica unitaria che noi garantiremo. Poco tempo fa il ministro Gelmini aveva assicurato che la legge quadro sull'autonomia è pronta e che spetterà al prossimo Parlamento votarla. Un passaggio che, assicura Urso, non rallenterà l'iter della riforma che vedrà la luce dopo l'approvazione della nuova legge di bilancio perché, evidenzia il senatore, la prima emergenza è quella economica. Una volta riattivata la crescita, superata l'emergenza delle prossime settimane, noi metteremo mano da una parte alle riforme istituzionali, quindi anche alle riforme dello Stato, della giustizia, cosa importante anche per le imprese e per le famiglie, e dall'altra all'autonomia. L'autonomia sarà veloce. Quando ci ripresenteremo qui per le elezioni regionali, noi questo patrimonio vogliamo consegnarlo agli elettori. E sull'autonomia interviene anche il segretario del Partito Democratico Enrico Letta. Ho fatto tanta campagna elettorale a nord e al sud, l'unico che dica che l'autonomia differenziata è il principale problema del paese è il presidente del Veneto, Zaia. Ho incontrato tanti imprenditori, artigiani, commercianti che mi hanno parlato di bollette che crescono, di cuneo fiscale e di tasse che sono eccessive. Mi hanno parlato di queste cose. Noi siamo per sederci al tavolo e discutere di come applicare quell'articolo della Costituzione, ma sapendo che oggi la priorità per gli italiani, conclude il segretario Dem, è far calare le bollette elettriche, dare lavoro, dare risposte a problemi che sono essenziali per la vita delle persone.